Agatha, amore mio, vita mia pronuncia il nome del tuo uomo preferito. Nino. Ha chiamato me? Veramente ha chiamato me? Anche questo disguide ci voleva, ci chiamiamo Nino tutti e due, mannaggia. Vedete, povera creatura, ci guarda indecisa, sperduta, con un visino stupefatto. E che vuoi, che vuoi che faccio, povera figlia? Questa da quando è nato solo due cose ha fatto. Ha guardato e si è stupita. Vuoi vedere? No, ti faccio vedere. No, ti faccio vedere. Ma vedi, Agatha, attenta Agatha, eh. Ascoltami. Dunque, Tel Aviv. Il ministro della difesa Moshe Dayan ha affermato che nell'ultima incursione sul canale non è stato abbattuto nessun aereo israeliano. Vedi? Come guarda e stupisce. Ma perché stupisce? Perché Nasser ha detto la stessa cosa. E tu vuoi che io debba rinunciare a una donnina come questa? Un fiore così ingenua, no? Agatha, vita mia, guarda. Stupisci. Ma perché si deve stupire sempre? Non ho capito. E ogni volta che dico, guarda, tu dici stupisci. No, signore, non ti stupisci. Agatha, amore mio, vieni con me. Ma non ascoltarlo, non ascoltarlo, vieni con me, vieni con me. Sarò il tuo pigmalione, il tuo Romeo, il tuo Barnard. Ma no, eh. E io sarò il tuo Orlando Palatino. Sarò il tuo Aga Khan. Aga Khan. Guarda, stupisci. Ah, e si è fissato con guarda e stupisci. Eppure mezzo rimbambito. Agatha, mia diletta, ascoltami. Io ti ho nata, viziata, corteggiata, tanti anni fa. E di botto ti trovo abbarbicata con questo qua. L'ho voluto tanto bene, un amore senza fine. L'ho portato sulle scene dei più grandi varietà. Dopo tanti sacrifici, piglia arriva Stugadà che con falvi e sacerdote è riuscita a tenguaià. Agatha, tu mi capisci, Agatha, tu mi tradisci, Agatha. Guarda, arduisci, che costui non è l'uomo per te. Ho incontrata che eri casareccia con Tibisù. Profumavi solo di mentuccia e di ragù. Eri solo dialettale, tutta sola e bummerolle. Ma se sei internazionale, tu lo devi solo a me. Stavi nei caffè concerti, con Carmela e con Zanzà, Lo conosci, Orieta Berti, Little Tony e Dalida. Agatha, tu ti arricchisci, Agatha. Ti incivilisci, Agatha, guarda, arduisci, che costui non è l'uomo per te. Agatha, Agatha. Agatha, guarda, sancisci, ci deve essere l'uomo per te. Agatha, è mia, è mia, è mia, no, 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 no Grazie.